Vangelo di Marco, capitolo 4. E parabole Gesù. Poi si mettette una volta a lezione a gente vicino al mare. E in un momento, un cuofane gente si accucchiava innanzi a esse. E esse, per poter parlare a loro, se ne avette sai in coppa una barca. Si assentava in coppa una barca che stava a mare e la in coppa si mettette a preregare, lasciando tutta quella gente in terra in coppa all'arena. Chi lo giorno si mettette a parlare con loro e tante cose, servendosi solo le parabole. A cominciare a dire a loro: statemi a sentire, un campagnolo un giorno se ne jette a seminare. Entramente seminava, una parte che la semente caretta in mezzo a via. Venette subito l'aucilla e si mangiava che la semente. Ad semente caretta in due terreni, chi ne prete, ad non ci stava assai terra, che la semente spuntava in presso, perché non ci stavano poche terre. Ma vromma scetto sole, chi li filevere s'abbruciava in presso e si seccavano, e non potettene mettere errare che in fondo. Ad semente poi caretta in da terra chi ne spezzone, ma chi li spezzone, che crescettero insieme a quella, l'affugava in presso, in una facetta ne portava e i frutti suoi. Poi, nata parte caretta in da terra buona, e portai assai frutti, a 2,30, a 2,60 e a 200%. Mo, chi non tiene a capo solo per spartere le orecchie, si sforzasse a capire. Quando poi rimanette solo, tutti quelli che stavano attorno a essa, insieme che due, si accostavano a essa e le ricettano: Maestro, perché quando parlo con tutta la gente parla sempre con una parabola? E Gesù rispondette a loro dicendo: a buio Dio vi fa conoscere meglio, e tutte le late, i misteri del regno di Dio. A tutta la gente che stanno fuori invece, vi fa conoscere solo per mezzo delle parabole. Perché? Pure si guardassero con l'occhio, e come se non vedessero niente, eppure si appizzassero le orecchie, e come se non capissero niente, perché non si convertessero e venissero perdonati al loro peccato. E Gesù continuò a dire a loro: ma come? Se non siete capaci di capire parabole, che sono fatterielle, come facete a capire tutte le parabole? O campagnolo che va a seminare è quello che fa conoscere la parola di Dio. La semente che ruota in mezzo a via sono tutte quelle persone che sentono la parola di Dio, ma viene subito Satana e si carrega la parola seminata dentro a loro. La semente che ruota dentro la terra, chi ne prete, affiorna quelli che sentono la parola, che è stata sementata dentro il cuore loro. La accettano subito, con priezza, ma non fanno mettere e rarga dentro il cuore loro. Non tendono la costanza, e quando poi arriva la tentazione o un'afflizione, per mezzo della parola, questi subito si tirano a rete e si scoraggiano. Che la semente che ruota in persone affiorna di persone. Ancora, pure queste sentono la parola, ma la prietta che sto mondo e sfizia la vita e a smania cucchia sorte, e tutta la di passione affoga la parola e questa rimane senza portare più frutto. E poi tutta quella semente che ruota in da terra buona affiora tutte quelle che sentono la parola con un cuore giusto e sincero, l'accettano appresso e che la parola è capace di portare i frutti a 2,30, a 2,60, a 200 volte più. Poi ricetta allora: s'abbiccia forse una lucerna per mettere sotto un usicchio o sotto il letto? Non si mette piuttosto in coppa a un cannelliere? Perché non ci sta nessuna cosa che a me è nasconduta, che non si arraspa la fagata, e nessuna cosa che è stata contata dentro oscura, che non sarà portata dentro la luce. Chi tiene le orecchie per intendere si sforzasse a capire. Poi continuò a dire a loro: appizzate le orecchie buone a tutte quelle che ha sentito. Quando Dio vedrà i beni suoi, userà la stessa misura, o voi avrete usato per misura. Anzi, vedrà pure parecchie più, perché a chi ha avuto assai avrà ancora più, e a chi invece ha avuto poco sarà pigliato pure quello poco che pensa di me. O regno di Dio
ricetta ancora Gesù, si può assomigliare a una semente che non par suonare vot guarasse in da terra soia. Chi sto ormo o sta sciatata è giorno e notte che la semente comincia a spuntare in da terra e cresce piano piano. Come fa? Manco par suonare so sape spiegare, perché che la terra, senza l'aiuto di nessuno, fa crescere prima un filo d'epere, poi a spighe e poi grano a matura rinda che la spiga. E quando un grano diventa maturo, chi lo par suonare, piglia s'arrecchia, rinda in mano soia e comincia a mettere il grano, perché è arrivato il tempo a raccolta. Gesù diceva allora: a che cosa potremmo rassomigliare il regno di Dio? E con quale parabola potremmo affiorare? Il regno di Dio è come una semente di sinape, che quando viene sementata rinda la terra soia e a più piccerella, e tutte le semente che stanno in coppa a terra. Ma come viene sementata, cresce subito e si fa rossa e diventa più grossa di tutta la verdura, diventa un albero tanto rosso che tutto l'aucillo roscita si fa nenire rinda e frasche soia. Con parecchia di fattoriello come a chiste, Gesù predicava allora la parola di Dio. Come erano capaci di intendere loro. Senza fattoriello non parlava a loro, ma quando stava solo con tutti i discepoli suoi, spiegava a loro ogni cosa. A sera che lo stesso giorno Gesù ricetta tutti i discepoli suoi, passammo alla rispondere al lago, e lasciate tutta quella folla di gente, i discepoli pigliarono insieme con loro, a così come stava in da varca a loro. Parecchia di varche saonettene danno insieme con esse. Entramente loro vocavano, zaizaia belle e buone, una tempesta e vento, tante rosse che cominciai a buttare tutto l'onere in da varca, e che la varca si stava oramai regnendo acqua. Gesù mi dice, stracco e strutto troppo una giornata di fatica, sarà dormito in coppa a poppa con un cuscino sotto la capa. Loro subito sciataino e le ricettano: Maestro, ma non ti importa che noi stiamo venendo in fondo? Gesù si sciataia e come se niente fosse successo, strillai il vento e ricetta a chi l'umare: state zitto e tu non ti muovere più. E subito chi lo vento fernette e il mare si acquitaia e ci fu una rossa magari. Poi si votai allora e dicette: perché stivo cagando sotto la paura? Ma come? Non tenete ancora fede in da me? Loro rumanettano senza ciata e non tremano passare in dall'osso loro. Poi chi ne meraviglia si ricevono l'uno con l'altro: ma chi è questo che guanna pure il vento e il mare? E loro subito stanno pure a sentire.